E così inizia la nostra ultima tappa, il nostro ultimo giorno di un viaggio spettacolare. Siamo arrivati a Pisa, adesso sono le 2. Come vedrete da queste immagini c'è la torre di Pisa e il Duomo di Pisa. E ora vi mostrerò il bungalow dove alloggeremo per stanotte, che ci raggiungeranno Tommy e la Sara. Questo è il nostro bungalow, il 25. La Ginny una sala interna, angolo cucina, frigorifero microonde, una stanza con 2 letti, un'altra stanza con 2 letti, climatizzatore, numero bagno 1, letto matrimoniale e numero bagno 2. Questo è il bungalow dove alloggeremo noi stanotte e ci è costato circa 50 euro a coppia, quindi un totale di un 100 euro, ed è un bungalow bello grosso ed è bella grande come casa, tutta arredata, e c'è anche una televisione, quindi non abbiamo speso tanto. Siete praticamente in centro con questo bungalow, siete circa 600 metri dal centro di Pisa, quindi se vi interessa fare un giro a Pisa questa può essere una soluzione ideale. Una settimana che no, dico, non sono ancora capace di accendere. Ragazzi, stiamo andando a prendere qualcosa da mangiare. Vi portiamo con... Abbiamo una cucinetta, quindi ne approfittiamo per far da mangiare noi. Si mangia? Andiamo a prendere da mangiare. E qui abbiamo acceso l'aria, così quando torniamo c'è fresco. Vedete, io sono già pronta per andare in piscina. Ciao! Allora, oggi abbiamo deciso di prepararci da mangiare in questa bellissima cucina. La nostra chef. Mezzo chilo di pasta, ragazzi, sono lì 3 per 2 persone. Poi come la condisci la pasta? Abbiamo il pomodorini italiano e un fish di pesce. Appena è pronto ci vediamo a tavola. Ragazzi, il nostro pranzo: spaghetti con le vongole, un pesce molto Buoni. tra. Senza sale perché non ce l'avevamo. Dietetico. Andiamo. Sara, saluta, ti metto dentro i miei video. È l'ultimo. Siamo arrivati anche noi in moto. È la prima volta che la moto fa 300. È la prima volta che la moto fa così tanti chilometri in un colpo solo. No, seconda volta. La seconda, perché l'altra era nell'altro video. Ciao ragazzi, siamo arrivati a Pisa e sono arrivati anche i nostri soccorsi con noi qui in questo bellissimo posto. Ci troviamo in centro a Pisa, è la piazza principale, dove c'è il Duomo e la torre. Siamo a Pisa, c'è l'architetto più bravo del mondo che ha fatto la torre che tende. Questa qua, Ecco, si sono sbagliati. con una bandiera rossa sopra. Si sono sbagliati quando hanno messo giù la torre, ci hanno dato troppa acqua, la terra è ceduta un po', ha fatto così. Ma è lì per colpa di chi ha innaffiato, mica Del giardiniere. colpa giardiniere, perché adesso non tutta la colpa all'architetto, ma in realtà è il giardiniere. Momento foto
per mercoledì, visto che siamo arrivati noi. Ecco la Sara che fa la classica foto da turista. Adesso siamo alla ricerca di un posto dove mangiare. Ci siamo seduti. Ci siamo seduti, adesso togliamo la mascherina, adesso prendiamo il menù. E adesso scegliamo la pizza. Adesso togliamo la pizza. Allora, abbiamo finito di mangiare. Come abbiamo mangiato? La pizza. Come abbiamo mangiato? Bene, dai, va bene. Bene. Allora, adesso ci riavviamo verso il campeggio perché Tommy è stanco. Si è alzata alle 2 per sostituire me al lavoro e quindi adesso si va a riposare. In televisione sta giocando l'Italia oggi e vedremo come finirà. Ciao a tutti. Allora, la scarica non so quanto potrà durare sta batteria. Siamo arrivati a Forte dei Marmi e ora siamo in spiaggia qui. E così termina il nostro viaggio, un road trip che ci ha portato a vivere un'avventura mozzafiato, un'avventura ricca di momenti unici e indimenticabili. E con questo voglio augurarvi un buon viaggio a tutti e noi ci rivediamo venerdì con una nuova tappa sulla via Francigena. E voglio ricordarvi che se ancora non l'avete fatto di iscrivervi al canale, ci rendereste veramente felici. Quindi noi ci vediamo venerdì prossimo. Ciao a tutti viaggiatori.